smarrito mi perdo tra il fumo e il desio vola nei sensi travolta la mente estasiata e rapita veloce martella il cuore nel petto poi l'onda la riva sfranzata raggiunge s'affina si stende diventa una spuma s'attenua e si spegne in un lungo respiro gli occhi chiudendo alla luce del sole e